Hold up. Buonasera! Amiche e amici, benvenuti! Che bello, che bello! Che prima serata! In prima serata di nuovo negli studi del Senz'Altro Show. Vi diamo il benvenuti all'ennesima puntata, questa sera però in diretta alle 20:30. Mi pare di sì. Siamo in diretta, sì, siamo in diretta alle diretta. 20:30. Noi vogliamo innanzitutto ringraziarvi perché ogni settimana ci seguite veramente tantissimo, ci scrivete continuamente e non solo dal Veneto, ci teniamo a precisarlo, ma tutto il resto del mondo. Sì, anzi salutiamo tutti gli amici che ci scrivono messaggi bellissimi da tutte le parti del mondo, dall'Austria all'Australia, alla Danimarca, alla Norvegia, dall'Inghilterra. Ci spostiamo in America. In America salutiamo, ce ne citiamo uno, uno in particolare, l'officer, il poliziotto, l'officer fregonese che ci segue da New York. Pensate, i veneti hanno in mano la sicurezza dell'America e ci spostiamo anche in Sud America. Sì, ma perché Pippo? dite così, sembra battute queste, ma è vero, ci seguite veramente da tutto il mondo. E salutiamo Gianpietro che ci scrive: sono un mestrin de Agata. Gata, ci insegni a essere Agata, sei un quartiere del mestre, ma vivo una parte dell'anno a Joinville, al sud del Brasile. E quindi salutiamo tutte le comunità venete del sud del Brasile che ci seguono. Ma sei incredibile sta roba. Un mestrin in Brasile, come sai chi si saluterà? Oi, Cokenji, che sboccengi, un saluto naturalmente a tutti voi in Brasile e non solo. Verremo a trovarvi, ragazzi, ve lo promettiamo. Arriviamo. Tanto sappiamo che l'ospitalità di un Veneto ce l'avremo sicuramente. Senz'altro. Guardate, scusate, io ho qua il copione perché abbiamo un sacco. Guardate il copione, vedete, questo è il copione. Tutti con tanto abbiamo di il copione appunti. perché nessuno che impara a memoria. Perché per far vedere che questo è un programma che viene creato ogni settimana ex novo, anche se poi andiamo in onda ogni 15 giorni, ma se portiamo avanti col lavoro, perché è un programma pieno di cose da fare, no? Pieno di giochi, pieno di interazioni con voi che ci seguite da casa, pieno di sketch, insomma c'è un mondo da andare a scoprire. Per cui se vi piace, condividete la puntata di stasera, ma anche se non vi piace, c'è un tastino, è molto semplice, si fare. Se ti piace, clicca lo stesso. Clicca, no? Condividi anche tu che ci guardi in replica su YouTube. E se vi piace, commentate anche la puntata, anzi commentate proprio tutte le bueade che andremo a dire. Insomma, in un termine tecnico, pincionè sul telefono in modo che fai condivisione casini. Nell'arco dei primi 3 minuti abbiamo detto bueade e pincionè, cioè due termini tecnici. Pincionare è un termine che deve diventare italiano. Pincionare, dici pincionare. Vabbè, comunque ci saranno grandi novità, l'abbiamo già detto. In primis ci sarà un gioco nuovissimo che metterà a dura prova la vostra cultura musicale. Sì, e anche al fegato de Gaetano. Però non vi diciamo nulla di più, ora vedrete più tardi cosa succederà. Però ci saranno come sempre i nostri Duilio e Ines collegati dalle terme. Sappiamo che stanno facendo weekend romantico. Ci sarà la Luisa in Dad. Arriverà Ciano più tardi. Fine, certo. Il media partner Vianeo da Radio Piazzaferro, ma ce n'è stato, ma noi vorremmo anche iniziare in maniera diversa questa sera. E innanzitutto non vorremmo parlare di calcio. Bravo. Perché sarebbe troppo facile dire, ad esempio, che Mourinho ha firmato per la Roma. Certo, col Daie, si è presentato col Daie. Quando è andato alla Roma col Daie, quando è andato alla nostra Inter, la nostra amata Inter. Nostra perché tua Inter. Plurale maiestatis. Sì, maiestatiche. Cos'è che ti ricordi? Cosa aveva detto? Non sono un pirla. È vero. Lui in base a dove va si adatta. Bravo. Quindi se Avamaico a Roma arriva al Venezia, esordirà con mandemo in mona. Voglio vederlo Mourinho. Ma non parleremo di calcio. Basta parlare del calcio. Quindi non vi parleremo dello scudetto della nostra Inter, non ne parleremo assolutamente, e non vi parleremo anche di un accadimento strano successo proprio questa settimana, perché si è registrato un aumento della vendita dei preservativi. Vinse l'Inter, ragazzi. Assolutamente. Perché? Ma perché? Perché tutte dicevano te la darò quando l'Inter vincerà lo scudetto. Quindi alla fine, ma non parleremo di calcio. Insomma, c'è stata un'impennata dell'utilizzo dei preservativi e non si sono impennati solo le vendite. No, Marco, questo è il bip per censore. Marco, per piacere, ci ha accolto perché doveva dirla prima e c'ero pronto con te, invece no, l'ha detta dopo. Basta parlare del calcio. No, perché c'è una notizia. Inutile stare qua anche a dire delle 4 squadre europee che hanno raggiunto i finali
idee. No, è inutile. Tra l'altro, tre di queste eseguite a famosa Super League. Sì, appunto, quindi alla fine è sempre queste. Quindi giocavo Ma stesso. il Villarreal, una squadretta di provincia spagnola, piccolina, un po' a Cenerentola del calcio europeo, no? È bella sta roba. Sì, però non dire a Cenerentola in una settimana come questa. perché? Nelle fiabe tenderei a lasciarle fuori. Esatto, perché proprio c'è una notizia che a proposito di favole, proprio per una questione di politically correct, a Disneyland pare che chiuderanno la giostra di Biancaneve perché il bacio del principe non era consensuale. Ora, adesso mi va ben tutto. Però, A parte che non gli ha mai detto cosa che aveva fatto i nani. No! scusa, mi cosa che aveva fatto i nani lo so benissimo perché io vedevo su Telenuovo. Faceva dei film. Dopo mezzanotte dico che mi l'abbiamo basta così. Basta così. Cosa che ha fatto i nani? Adesso, però, questa storia del politically corre, come si dice? Politically correct. Esatto. Adesso mi hai fatto incartare questa cosa. Fuggita di mano un po' su sì, certe ma cose, dai, naturalmente. ragazzi, Cioè, l'esasperazione non va bene, altrimenti dovremmo mettersi a rivedere tutte le fiabe, tutti i cartoni nel 2021, sarebbe un bel casino. Intanto il principe di Cenerentola non ti puoi più chiamarlo azzurro. No, perché è troppo maschilista, che vorrei un nome un po' più gender, tipo arcobaleno. Arcobaleno, a cavallo di un unicorno. ragazzi, cioè, così e, tipo, e Bambi no, perché uccidere un cerbiato. Sì, tomato. No, certo. E dopo, scusa, che lavoro che sarebbe da fare su Cappuccetto Rosso? Cappuccetto Rosso, se la fiaba più raccontata ai bambini per dar la buonanotte. Cioè, ragazzi, se mettiamo a analizzare i reati presenti dentro sta fiaba, non finimo più. È piena Cioè, di noi reati. abbiamo un avvocato che a partire una serie di querele nei confronti della fiaba. Ma credo che oggi, se ogni volta che nel mondo viene letta Cappuccetto Rosso prima di addormentare un bambino, un educatore tira 4 porchi. E sei un educatore, quindi ma sei pieno di reati. Stiamo parlando di fiabe, 3 porchi. No, ma per piacere. Tra l'altro, che era su Telenuovo. Basta. Allora, basta, sto sbuzz mi ha dato già fastidio e non lo schiacciamo più, per piacere. Allora, io vorrei anche con voi condividere proprio, cioè analizzare insieme quella che è la storia di Cappuccetto Rosso. Perché noi diciamo queste cose, uno a casa dice vabbè, ma Isidrio scherzare. No, attenti, scientificamente. Allora, vediamo. La nonna di Cappuccetto Rosso è malata. È aveccia. Nonna era un po' più corretto, vabbè, comunque è aveccia, è ammalata e quindi vive da sola nel bosco. Intanto. Così. Primo reato, mancata assistenza dei servizi sociali. Partiamo neanche iniziare la storia. Non solo, perché non vive in una casetta nel bosco, ma vive in una catapecchia. Che dico, che se l'eco bonus 110%, insomma, te puoi fare qualcosa, rifacimento facciate, fa qualcosa, risparmio energetico, una detrazione, potremmo dare a sta vecchia, no? No? Siccome la vecchia, siccome la vecchia non può fare la spesa da sola, ovviamente, allora la mamma di Cappuccetto Rosso cosa fa? Le prepara un bel cestino e chi è che manda a portare la cosa? Una bimba piccola da sola che prende e va dritta nel bosco. Secondo reato, ragazzi, abbandono di minore sufficiente per cavare l'affido di Apico e a mamma, perché il papà non così. No, beh, ma il papà non che sei nel 90% dei fiabe, oppure muore nei prime 3 righe. Quindi ma perché agavi su con noi altri? Grazie Walt Disney da parte di tutti i papà. E non solo, ma non finisce qui, perché naturalmente la bambina cosa fa? Lo sapete meglio di me, prende e da sola non va dritta per la casa della nonna, ma passa nel bosco, raccoglie i fiorellini, a un certo punto trova il lupo, il posto di scampare, si mette a chiacchierare col lupo. Ciao, cosa fai, cosa non fai? Sai dove abita mia nonna? Che dà l'indirizzo, il codice fiscale, il PIN del banco, ma tutto che dà. Praticamente sto qua cosa fa? Ovviamente gli ucciappa e va dritto a casa della nonna e si ammagna. Certo. E dopo si traveste da nonna. Coi vestiti della defunta, capito? Certo, ma arriva Cappuccetto Rosso e lo riconosci o no? Sì, ma riassumemo tutti i reati fatti finora: adescamento di minore, cannibalismo e furto di identità. Siamo già a 5 reati e che appena portare il Tupperware con le zucchine. Ma la bimba quando arriva lì, ovviamente, bussa alla porta, le apre il lupo che è vestita da cosa? Cioè vestito da nonna. È vestito da donna. E non lo riconosce. Non riconosce. Cioè non dice, ma nonna, ma dico. E quindi ti pensa da quanto che non andava a trovare suo nonno? 6º reato, abbandono di anziano. Sì, però posso dire una roba, se avete letto i giornali su queste settimane, insomma, avete visto che a Salerno c'è stato un signore che ha sparato alla propria moglie dicendo, giustificandosi che era in orto, era sera
e le ha sparato perché non l'ha riconosciuta. Adesso mi dico, ma come va a vestire in orto tua moglie? Cioè, nel senso... E da quanto sei che non si depilava, no? Scambiare la pancina, voglio dire. Parliamone, quindi... Esatto, insomma, tra l'altro su Telenuovo che ho visto un film. No, non lo voglio sentire il film su Telenuovo. Ma salutiamo gli amici di Telenuovo. Ciao, che ciao. ci insultino. Allora, i papi che i brevi no, programmi della volta, il nostra palinsesto della gioventù. Dicevamo che la bimba arriva a casa e versa a porta il lupo, non la riconosce, cioè voglio dire, tua nonna che deve essere tanto brutta, ma detto ciò, a un certo punto il lupo ovviamente se magna anche Cappuccetto Rosso. Certo. E lì a un certo punto arriva il taglialegna. Il taglialegna vive nel bosco, che sta in taglialegna nel bosco, ma perché entra a casa della vecchia? Ingresso non autorizzato in proprietà privata. Bravo, a meno che non abbia le chiavi della vecchia. De gustibus. In sto caso de merdibus, perché vuol dire, con tutto rispetto, esatto. Gran finale e il taglialegna squarta il lupo. E qua bracconaggio, esatto, animale protetto. E da lì tira fuori Cappuccetto Rosso e Aveccia, tutte onte de bue del lupo, sangue per terra, tutto quanto. E lì vissero felici e contenti. Dimenticavo una cosa. E buonanotte piccolo mio, sogni d'oro. Sì. E forse era meglio parlare del calcio, no? Esatto, sì. Ma noi ci fermiamo un attimo e andiamo a vedere cosa succede dal nostro media partner Radio Piazzaferro in diretta con Vianeo da Mestre. Regia, andiamo a scoprire cosa sta succedendo. One Piazza, One Piazza. Let's go. This is your radio, your station. Ma copate! Abbiamo appena ascoltato il nuovo brano di Jerry Muschio, Sono cresciuto al nord, qui su Radio Piazzaferro, One Piazza, One Ponte. Vi ricordiamo che questo e tanti altri brani li potete scaricare sulla nostra playlist di Spotify e che la prossima settimana esce anche il nuovo singolo di due famosi cantanti mestrini emigrati all'estero, a Padova, il duo Albano e Montegrotto. Un in bocca al lupo ai due fratelli mestrini. Ricordiamo anche gli eventi della settimana, il grande evento che si è tenuto in Mondovisione da Piazzaferro. Domenica scorsa Mestre torna live, con la grande partecipazione della cantante mestrina Che ti perdi e special guest il grande mimo mestrino, i Mimotti. Mi dicono dalla regia che siamo riusciti a carpire un'intervista a uno dei due protagonisti, sentiamo l'estratto. E questo evidentemente già era l'intervista al mimo, i Mimotti. Sì, però regia, magari fare una domanda Che ti perdi pareva brutto. Ma noi non ci perdiamo d'anima e ora diamo un po' di pubblicità. Un orto nel cuore di Mestre, curato dalle sapienti mani di un frate, crea ottimi prodotti biologici. Ora labora et coltiva. Padre Bio, l'orto del frate di Mestre. Anche io sono un fedele di Padre Bio. Ah sì, so fedele di Padre Bio. Padre Bio, l'orto del frate di Mestre. E ora ascoltiamo i Guardiani dello Zoo di Tessera con il nuovo brano Una zebra gaspua e mega ciapà. Voglio sentire assolutamente i Guardiani dello Zoo di Tessera. Una zebra gaspua e a mega ciapà. Posso dire che uno dei messaggi dei commenti che stanno arrivando su Facebook, uno è molto divertente, di un amico che scrive che è una coniglia che caga e pissa in giro per l'appartamento. Adesso non so se è vero questa cosa, però vogliamo una foto, sicuramente mandaci una foto, vogliamo prove di questi messaggi. Ma magari pulire nel frattempo va anche meglio. Detto questo, è il momento del gioco, per cui voi che siete a casa, tra poco vedrete, eccoli qua, i numeri a cui potervi prenotare per partecipare a questo nuovo gioco. È un gioco molto facile, ve lo dico subito. È un facile per voi, molto facile per voi. Lasciami parlare, Gaetano, capirai anche tu quanto è facile. Gaetano ci canterà delle canzoni e voi dovrete indovinare che canzoni sono. Ma questo sarebbe niente? Ma in bocca Gaetano avrà una decina di questi. Che sono questi? Sono marshmallow e quindi noi questo gioco l'abbiamo chiamato Marshmelody. Jenny! Aspetta, però spieghiamo come funziona, sennò a casa non capiscono. Allora, regole del gioco. Guarda, avrete la possibilità di indovinare 5 canzoni, ma dovete farlo nel minor numero
nel minor tempo possibile. Quindi Esatto. 5 canzoni nel minor tempo possibile. Se sbagliate canzone siete eliminati. Esatto. Se per caso indovinate lo stesso numero di canzoni, vincerà chi ci impiega meno tempo. Ma cosa si vince questa volta? Stavolta si vince una cosa bellissima, perché il vincitore non solo sarà appeso qui nella nostra Wall of Femmine, perché ricordiamo essere adesso tutte tutte donne femmine. le vincitrici, Infatti, ma la prossima puntata del Senz'altro Show fra 2 settimane potrà venire qui in diretta con noi e starsene seduto nel trono. Sì, Lo chiamiamo trono, ma sei un sdraio da piscina. Aspetta che lo inquadrano, che cioè, in realtà uno sdraio a piscina, se Eccolo, proprio eccolo, un trono eccolo, si eccolo. vede, eccolo qui, meraviglioso. Eccolo qua nel nostro trono di spade per stare qui con noi tutta la puntata del Senz'altro Show ed essere proprio il protagonista bello. dietro la diretta. Senz'altro, lo Sì. tamponeremo, va detto anche Sì, questo, certo. chiaramente. Chiaro. E quindi giocate, prenotatevi, perché abbiamo già, attenzione, abbiamo già Allora, un ascoltatore. intanto che voi intanto preparate, Gai, vai. Secondo me, Gai, fao dopo perché sennò te muori. No, magna. ma che ne vuol Vai, dire? Marco. Chi abbiamo in linea? Pronto? Ciao, Ciao. Chi sei? sono Martina, Ciao Martina, da dove? Torreglia. Grande Torreglia, meraviglioso. Quindi siamo ai piedi dei Colli Eugani, provincia di Padova. Martina, ti piace stare a Torreglia? Certo, molto. Allora, dici 3 cose di Torreglia per cui vale la Bravo. pena venire a visitarla. Sì, Villa dei Vescovi, senz'altro. Torreglia Alta, Torreglia Alta, certo. dove c'è la chiesa, Certo. e Monterua, dove ci sono i frati. Dove ci sono i frati. E tra l'altro avviso a tutti gli ascoltatori, se andate a Torreglia attenti ai ciclisti, perché potrebbe essere che Esatto. arrivi... esatto, vero Si Martina? mettono per la strada. Conferma, Beh, a Martina Torreglia è conferma. passata anche la tappa del Giro d'Italia, Tra quindi l'altro. insomma era bella zona di Gaetano, Colli. ma se chiacchieremo ancora un po' con Martina. Martina, ti chiedo di abbassare però l'audio che stai ascoltando in modo che Ma ci sì, sentiamo scusa. meglio. Allora, non so se hai capito Ok. le regole del gioco. Gaetano ha la bocca piena di marshmallow e adesso inizierà con le canzoni. Hai circa 1 minuto per cercare di indovinarle tutte. Sei pronte? Ok, sì, pronta. Via, vai. C'è anche mia sorella che mi aiuta. Fantastico. Via, Gaetano. Non la so. Allora, passiamo con la Seconda. seconda. Vediamo quante ne indovina. Volare. Brava, Aspetta, volare, aspetta, attenzione. ce l'ha, Vabbè, ce l'ha, vai, dai. terza. Dottore. No, non è quella della festa di laurea. Andiamo avanti con la prossima. No, ho sbagliato. Martina, che Martina, peccato, no. solo una. Solo una, Martina. No. Sì. Ma consolati con i panorami di Torreglia. Certo, E con il esatto. ricordo di Gaetano che esce a Esatto, aspettare i Attenzione, marshmallow. Martina ne ha indovinata una. Una. Se gli altri ne indovinano Zero, o potrebbe con essere. più tempo potrebbe essere la vincitrice. Certo. Ci risentiamo più Ok. tardi. Ciao Martina, grazie. Ciao, saluta Torreglia. Ciao. Ma che io cambio, perché ne ho uno in bocca ma sembra che ne abbia scelte. Cambio canzoni o proseguo sempre con quelle che non hanno indovinato? No, prosegui con queste. Sì, Dai, prosegui, diamo un prosegui. aiutino al secondo. Chi abbiamo in linea adesso? Pronto? Pronto? Sì, sono io. Sì, sei tu. Sì. Sì, ciao, sono Cristina Ciao Cristina, da dove? da Ponte San Nicolò. Da Ponte San Nicolò, quindi ancora in provincia di Padova, Senz'altro. fuori dalla Sì. tangenziale. Bello Ponte San Nicolò, conosciamo molto bene, abbiamo fatto il nostro primo spettacolo live, certo. l'abbiamo fatto al Parco Vita di Ponte, San Nicolò. Nel 2005 abbiamo esordito proprio lì. Tu c'eri? Non vi conoscevo, no. Ah, va bene, se vuoi torniamo indietro nel tempo con la macchina del tempo che ha inventato Gaetano. Ma... Tanto... Allora, Senz'altro. Gae è pronto? Tu sei pronta? Sì. Allora via Ci col proviamo. tempo, 1 minuto per indovinare tutte le canzoni che riesci, via. È facile. Te voglio bene assai. Sì, vabbè, dai, la teniamo buona, dai, vai, Dai, vai. è buona, vai. Diamo un suggerimento. No? No, dai, vai.
Perdere l'amore. Ok, una. Due. Facile. Siamo solo noi. No! Basta, purtroppo hai perso, però bravissima perché il momento sei al primo posto. Sei al primo posto al momento, Cristina. Grande. Grandissima. Ciao a tutta Ponte San Nicolò. Ciao. Ciao, anche le Ciao, frazioni ciao. Roncaglia, Roncagliette e basta, credo. Basta, non mi ricordo. Se Oppure vedrai che c'è- Isola della Buffors. Non so, vedrai Non che lo ci so, vedrai che ci ce lo scriveranno. C'è una di penna, sicuro. aspetta che qua dobbiamo fare. Abbiamo un'altra telefonata. Pronto? Pronto, ciao, sono Alberta da Latina. Roberta da Latina. Latina. Esatto, sì. Ma allora aspetta, Latina Comunità Veneta O questa. No, Latina Latina nel Lazio. Roberta, ma tu di origine La veneta? Vittoria, mio marito è di origine veneta. Oh, che bello. Non avrei mai detto dall'accento tuo, devo dire la verità, pensavo Vero? fossi tu di Padova Sud. Che bello. Senti Roberta, ma voi ci seguite sempre, quindi? Alberta. Alberta, scusami, Alberta. Ci seguite prego. sempre? Sì, quasi sempre. Che bello. Bello sentire anche un accento diverso dal È Veneto, no? incredibile. Bellissimo. Ci sono altre persone come si chiamano gli abitanti di Latina? I latini? Latini? Latinensi. Ci sono altri latinensi che seguono Marco e Pippo e quindi conoscono il dialetto veneto? Sì, assolutamente sì. Latina c'è Bello. una comunità veneta, è come essere in Veneto fuori dal Veneto, no? Confermami Alberta. Esatto. Allora, Ce ne salutiamo sono tutti gli tantissimi. amici di Latina e qualsiasi bevanda, insomma, essa contenga. Lui è pronto intanto. Sì? Come? Non ho capito cosa, abbiamo sentito una voce di sottofondo. È mio marito che diceva qualcosa. Che dici? Che mi fa male il dedo del piede perché mi è cascato un tocco. Bene, mi fa male, è bellissimo perché però è tra l'altro cascato l'incrocio di accenti. Alberta, partiamo con un minuto di tempo, vediamo se indovini. Ok. Mi piacerebbe vincessi tu perché da Latina a qua mi venire piacerebbe qua. proprio vederti come Infatti. ospite. Allora, vai! Magari, vai. Sere nere. Brava! Vai! Ancora. Brava! Due, dai che vince Alberto. Vespa 50, quella Sì, dai, accettiamo anche se era 50 special, ma va bene. Ecco. Alba Chiara. Sì! 4! Attenti che abbiamo quasi Guarda che brutto. Soldi. 5! Outline. Mentre Gaetano vomita, Alberta si piazza a quota 5. E Poi quindi- faremo il conto dei secondi che ci ha impiegato e a fine serata vedremo se sarai tu la vincitrice. Fantastico. Avremo il piacere di Perfetto. ospitarti se vieni da Latina. Grazie Che Alberta. bello. Magari, grazie. Salutaci tutta Lazio. Va benissimo, grazie a voi. Ciao. Bene, allora Che bello. Grazie. Come stai, Gae? Ma volevo salutare il mio dietologo che mi sta guardando e glicemia grazie davvero. come sia? Glicemia ormai non ed è fa. svenuto. Senti, però tu mi parli di dietologo e se tu mi parli di dietologo io penso a un posto dove si può parlare di benessere, di star bene, Certo, di certo. relax, di fanghi e di terme. E allora andiamo a scoprire cosa stanno facendo in vacanza alle terme Duilio ed Ines. Ecco qua, intanto glielo appoggio qua, le porto subito un altro tavolo. Grazie. Siamo un po' in ritardo con la cottura della trippa, lo chef si scusa ma si andava in ferramenta perché aveva finito i chiodi di garofano. Vabbè, intanto mangio qualcosina. Certo. Mangio qualcosina, video, ma non te vergogni, mica te mi fai vergognare, casa bevi un caffè de corsa qua che a fare fuori e a flora fauna dei colli ugani, guarda che tutto sbardante, mo! Ine,
dopo la notte che abbiamo passato. Ben, quello sì. Quanti anni sei che non capitava tutta la notte? A che ora sei che siamo nel letto? Hai 11. Fino alle 6? Fino alle 6 tutta la notte. Speriamo solo che quelli della camera in parte non abbiano sentito niente. Guarda Duilio, bisogna che se ricordiamo, condemmo in ferie i cuscini nostri, non sarà oggi. Tutta la notte. Signor Duilio, mi scusi, non le ho neanche chiesto, i peoci li vuole adesso o dopo la trippa? Dopo. Magari intanto te mi porti un caffè. Certo. E mi faccia un caffè anche a me, grazie. Certo. Un altro? Guarda che sei già al secondo stamattina. Non ti pare di esagerare? Copatte! Ma scusa, Non ti pare di esagerare? ma l'alimentazione del Duilio, dobbiamo parlarne un attimo. Vabbè, comunque, insomma, torniamo in diretta dopo aver assistito alla vacanza romantica di Duilio Ines, che sappiamo proseguirà anche nella prossima puntata del Senz'altro Show. Weekend lungo hanno fatto. Scopriremo che cosa è successo poi in questo weekend. Intanto parte una musica che Non so cosa dentro una persona che non sappiamo bene chi sia. Chi è questo qua? Buonasera. A 2 passi da Göteborg e a poche ore di cammino dalla foresta amazzonica c'è un paesino, Roncagliette. Roncagliette? Scusa, ma chi è questo qua? 1967, è il mezzogiorno di un 15 di agosto, inspiegabilmente fa caldo. Spiegabilmente è agosto. Donna Lucia è arrivata ormai alla fine della sua gravidanza e tra galline, anatri e alpaca sta per dare alla luce un bimbo che ben presto diventerà il più grande talento che la storia del calcio veneto abbia mai conosciuto. Paolo Roberto Andrade si taglia stupilo su calvo, detto Vanni Ceggia. Oh, mai sentito. Vanni Ceggia è probabilmente il talento calcistico più grande che il dio calcio abbia mai plasmato. Mai sentito, Inizia a dare i primi calci ad un pallone per le strade di Roncagliette alla tenerissima età di 27 anni. Insomma, scusa, tenerissima. Qualcuno gli dice che è troppo giovane, ma lui non si perde d'animo e con grande forza di volontà, gli inglesi dicono willpower, ogni mattina con grande sacrificio prende la macchina, percorre 1 chilometro di strada per andare a giocare con gli altri bambini. Un atleta proprio di quei stop, Perché per lui questo non è semplicemente uno sport, è vita. Gli inglesi dicono it's life. Beh, traduce praticamente. Vanni Ceggia è un predestinato, ma la sua è una famiglia povera. Suo padre è un notaio, sua madre è un chirurgo. Scusa, ma mica cosa so, un nullatenente praticamente. E lui non può permettersi un pallone come tutti gli altri bambini. E allora decide di fabbricarsene uno da solo. Perché ha letto da qualche parte sui libri di scuola che Pelé, Maradona, Gandhi galleggiavano con un pallone fatto di stracci. Gli era forte dopo che ha fatto l'altro, ma gli era Lui però a casa di stracci non ne ha. E allora fa girare la ruota dell'ingegno. Gli inglesi dicono the road of Gingi. a parlare con un inglese Balbo. A Balbo non era argentino. La ruota dell'ingegno che soltanto i grandi campioni hanno. E quindi prende un sacchetto di nylon blu, lo riempie di sassi e il gioco è fatto. È un'opera d'arte. Ma è un sassi. Scusa, un sacchetto con i sassi posso garantire. Vanni Ceggia vuole imparare subito a colpire di testa. Ottimo. Come il suo grande idolo, l'ariete inglese Mark Hatley. Sì, però facevo col boion, scusa. E quindi prende il pallone, lo lancia in aria, stacca da terra e con perfetta coordinazione, gli inglesi dicono perfect coordination, colpisce di testa. Ma perché? Vanni capisce da subito che è un predestinato. Ma ciò che non sa è che ben presto alla sua porta busseranno gli eventi, il destino, il fato. Gli inglesi dicono toc toc, chi è? Inglesi, scusa, ma chi? Ascoltami, ma. Quando colpisce di testa, la testa di Vanni fa crack. Ma va? Inspiegabile. È incredibile come la sfortuna alle volte possa macchiare un gesto tecnico così perfetto. Incredibile. Ma chi l'avrebbe mai pensato? È figa, sei bastarda. Colpire un sacchetto e sassi. Vanni da quel momento non gioca più a calcio. Incredibile. Ma il calcio è bastardo, gli inglesi dicono scancaro. Al nord-est di Londra forse. Non gioca più a calcio e questo è un peccato.
Perché dico a te, abitante della terra, questa storia ci insegna una cosa, che un piccolo gesto sfortunato può toglierci la possibilità di godere delle magie più straordinarie di un grande campione. Questa era la storia di Paolo Roberto Sitaglius Tupelus Calvo, detto Vanni Ceggia, che passerà alla storia con il soprannome di El Mona. Ecco, grazie. Chi sei questo? Grazie per questa storia che non conoscevamo, per questa storia che poteva diventare la storia di un campione del mondo, va a saperti. E invece sto ebete che c'è penso che tu ne sai. Ringraziamo anche questo ospite ignoto. Ma magari ci fermiamo un attimo, Pippo, però. Sì, ci fermiamo un attimo, indagare, facciamo pausa, andiamo a scoprire chi era questo personaggio e intanto mini spot. No, comunque spettacolare sto personaggio, te si è perso uno. E conosci Vanni Ceggia? Vanni Ceggia, Paolo Roberto Sitaglius Tupelus Calvo, El Mona. El Mona, te lo conosci? Grande storia. Allora, noi a proposito di grandi storie, noi non potevamo affrontare questa grande storia che è il Senz'altro Show senza una presenza femminile, perché noi cioè, voglio dire, come uomini, insomma, mentre la presenza femminile si trova a fare casino. Immagino che farà un gran casino anche quando arriverà qui, perché siete sicuramente in tanti a non veder l'ora di avere qui con noi la Elsa Faggini. La splendida Elsa Faggini. Splendida, effetto Elsa Faggini. Applausi. Buonasera Elsa, siamo felici a tutti. Tipo Elsa, lei è parente di Vanni Ceggia. Il Mona, ecco, lo conosce anche lei. Ecco. Vedi, buon sangue non mente, si suol dire. Allora Elsa, siamo felicissimi di averla qui con noi anche questa settimana. Non ci siamo visti negli ultimi 15 giorni. Sì. Cosa ha fatto di bello? Allora, intanto se posso dire una cosa, sì. Mi sto guardando anche quanti messaggi su Facebook arrivano. Elsa, buonasera a tutti. Che ne sei uno che dice Elsa. Sì, però è scritto 3 volte. Ce n'è un altro, vai Beagnocca, cioè ora voglio dire, cioè, insomma, Allora, intanto io volevo salutare tutti i santi in ascolto. In che senso tutti i santi? Perché ho letto sul calendario, guardate, me lo sono anche messo qui come appunto, oggi 7 maggio 2021 si ricorda il santo del giorno. Allora noi salutiamo tutti quelli che si chiamano santo di nome o santi di cognome. Sì, però nell'appunto bastava scrivere che cioè, un santo ha anche il nome, no? Cioè il nome. Sì. No, dico, accanto al giorno c'è anche il nome, c'è il nome proprio segnato. Allora sul calendario dice. Sì, sul calendario c'è scritto il nome. Allora salutiamo anche tutti quelli che si chiamano Umido. No, quella è un'altra cosa. Lunedì invece è verde ramaglie. Verde ramaglie non esiste, per piacere. Allora Elsa, cosa ha fatto nelle ultime 2 settimane? Cerchiamo un minimo di... Nelle ultime 2 settimane, guardi, io sono andata e ho fatto delle cose negli ultimi 15 giorni, cioè tipo 2 weekend fa, le faccio vedere sul calendario. Sì, 15 giorni fa, 2 settimane non la settimana scorsa. Cioè, collochiamoci nella settimana scorsa e diciamo, la settimana scorsa sono andata via. Però oggi dovremmo dire, cioè, prima ancora. Lo scorso weekend. Lo scorso weekend. 2 weekend. Guarda il calendario. L'ho capito, Pippo, oggi segni, è questo qua con la pallina, no? Sì. Qua era la settimana l'altra. Andiamo indietro. Prima ancora. Qui io sono andata via. Fai vedere il mese che così. Il 2021 comunque, vede qui. Adesso che mi ha messo 2021 è chiarissimo. Ho capito. Lei quindi 2 settimane fa è andata. Dove è andata? Ha fatto weekend? Ha fatto una cenetta.
con un tipo che ho conosciuto. Dove l'ho conosciuto? Cenetta, poi abbiamo fatto una tisana, però. poi serata bollente. Essere che ha spanto la tisana forse no. No, dai, Pippo, per piacere. Elsa, dove è stata di bello? Dove è stata? Dove è andata? Sì. Allora, a casa abbiamo fatto così, weekend così. Poi la settimana invece scorsa. Quindi quella settimana eravate a casa e poi ha fatto anche un'altra allora, settimana prima ho fuori. parlato del 23/25 aprile. Adesso parliamo collochiamoci nella settimana dopo. Maria Vergine. Nella settimana dopo. Cioè, allora noi andiamo indietro con la testa al 23 aprile e ci spostiamo in avanti. Abbiamo capito. Sì, ok. L'ultimo weekend più recente. Sì, però insomma, non serve che vi spiego proprio se capite lo stesso, no? Allora, proprio di sì. Sono andata all'estero che hanno riaperto anche le frontine. Bene. Le frontine. Sì, le hanno riaperte. Hanno aperto. Anche quelli sì. Ma sei parente di Vanni Ceggia, ti ricordo. Quindi. Si hanno riaperto i frontini, sono andata all'estero a San Marino. Vabbè, tecnicamente è l'estero, San Marino è vero, però insomma è sempre Italia, vicino. Andavo sempre da piccolo, mi portava sempre all'Italia in miniatura. Siamo passati. È andata. Non era lo stesso tipo della settimana prima, era un altro. Un altro tipo? Era un altro. Cioè, com'è un altro? Sì, è un altro. Non mi aveva stufato, quello non mi piaceva più. Allora siamo andati con un altro tipo, l'Italia in miniatura non ci siamo mica andati. Perché le regole lì sono ferre, sa che è tutto più piccolo. Sì. C'è l'isolamentino, devi fare la quarantenina, quindi fai 40 minuti di isolamento. Poi fai il tamponino, devi evitare gli assembramentini. Poi c'è il coprifuochino alle 4. Tutti a casa. Ovvio. Tutto piccolo. Quindi non è andata, però era con un altro uomo rispetto al weekend scorso. Cosa c'è di male? Non si può. No, Pippo, ma no, se io risi consenzienti ti puoi fare quello che vuoi. No, allora adesso perché noi andiamo con persone diverse, abbiamo chissà cosa. Allora tutti contro io e Diletta. Dai, ho capito. Ha ragione. Allora, non so se avete sentito, Pippo, segui i social. Diletta Leotta si è lamentata, dice che siccome l'hanno paparazzata o comunque l'hanno vista più volte con uomini diversi, lei dice, possono essere anche solo degli amici. Gliel'ho detto io, sfogati. Lei non è una mangia uomini. Diciamolo, lei non è una mangia uomini. Giusto. Io sì. Beh, se vede posso dire. Sì. Qualcuno che è rimasto anche. Comunque lei è qui per assisterci durante il gioco. Sì, ho delle domande anche preparate per i nostri ascoltatrici o i nostri ascoltatori. Non vedo l'ora di sentirle. Guy si prepara. Intanto si sta possiamo strozzando, aprire le linee telefoniche, vedere se c'è qualche altro che vuole sfidare l'Alberta di Latina, che per il momento è al primo posto di Marshmallow, di questo meraviglioso gioco dove rovineremo il fegato di Gaetano. Sentiamo se per caso c'è già qualcuno pronto in linea. Ce l'abbiamo? Abbiamo un ascoltatore in linea? C'è qualcuno che ha chiamato o abbiamo fatto troppo presto senza dire? No, ce l'abbiamo. Chi sei? Buonasera. Ciao, come ti chiami? Sono Anna da Selvazzano. Anna da Selvazzano, vicino a Torreglia. È Selvazzano dentro. Sei a Selvazzano? Torreglia Bassa. Ok, sei a Selvazzano dentro, vuoi specificare? Selvazzano dentro, Sì. Scusa, dentro dove? Dentro Tencarola. Adesso ho capito. E te come ti chiami? E te ho detto Anna. Io Anna, Elsa, come comunque prima. complimenti per l'eleganza delle perle. Brava, grazie, sono perle di ostrica. Allora, immaginavo. Senti Anna, ti devo chiedere delle cose, sei pronta? Perché prima di giocare ti devo chiedere delle cose. Allora, sai che io ti intervisto i nostri... Allora, se ti trovassi in un edificio dove è divampato un incendio e avessi la possibilità di scappare, che cosa faresti? Sì. Ma scusa, secondo te cosa fai? Beh, io rimarrei sicuramente dentro, senza nessun perché lei è problema. Selvazzano dentro. Sì, a sauna. Supponevo. Anna. Senti, preferiresti avere una Ferrari ultimo modello o una 1 Rap? Una 1 a tutti i costi, ragazzi. Brava, Bene, Anna, benissimo, così mi benissimo. piace. Qual è il tuo film preferito escludendone uno? Scusami. Cosa vuol dire? Tutti i film. Escludendone uno. È la roba più bella che le persone risponde e trova anche delle risposte. Anna, Va bene. fantastica. Anna è pronta per giocare. È pronta per giocare. Segui Gaetano al telefono che inizierà a cantare fra 3, 2, 1. Il telefono no. No, il telefono no, il triangolo no.
Intriato! No, Anna, così. No! Anna. Che Ho peccato. avuto una defiance. Andiamo bene, Anna. Hai avuto una defiance e che dire? Di fagiano si dice in Dai, italiano. prova di fagiano. Però prova a riprendere la linea, magari sei più fortunata col prossimo turno. Intanto noi ti salutiamo. Ciao Anna. Ciao Anna. Grazie. Ciao, grazie a te. Ciao. Prossimo ascoltatore, ne abbiamo già uno dietro l'altro come i marshmallow di Gae. Chi sei? Pronto? Ciao, sono Valeria. Ciao Valeria. Valeria, da Ciao. dove ci chiami? Dalla metropoli di Anguillara Veneta. Siamo nella bassa padovana. Senz'altro. Sì. Siamo nella bassa padovana. Allora Valeria. Sì. Allora, Dimmi. ti devo fare 3 domande per capire se puoi giocare con noi. Allora me la prendo con calma perché sennò soffoco. Vai. Allora, se tu vincessi la lotteria, quanti soldi mi daresti e cosa faresti con la piccola parte restante? Te ne darei racconti, perché sono Racconti? generosa. Brava. Allora, ci sento che sei venale. Se un amico ti chiedesse 1.000 euro in prestito, cosa faresti e dove nasconderesti la salma? Ma perché? Beh, ho un cane che scava delle belle buche in giardino. Oh, sei pronta? Va bene. Quindi non guardiamo la cronaca di Anguillara Veneta. Ti faccio una domanda di scienza. Ultima domanda per Sì. la Valeria di scienza. Se l'universo è nato dal Big Bang, c'è un grande scoppio, può essere che sia nato a Capodanno? Sì, può essere. Bene, Senz'altro. grazie. Sei pronta? Grazie. Vedo che ha risposto anche Anna, quindi L'abbiamo 3, 2, 1, via. Mi sono innamorato di te. Grande! Una. Stai telefonando? Sì. Guarda che luna. Sì, 3. La notte prima degli esami. Sì, attenzione, ultima. Maracaibo. Grande! Meglio di Sarabanda. Bravissima. Cioè, meglio di Sarabanda, ci confermano dalla Bravissima. regia. C'è anche che- la versione di Venezia di Maracaibo. Cos'è? Varacaibo. Ah, Esatto, Maracaibo. sì, hanno fatto anche recentemente. Comunque, veramente, Anna, ti confermiamo che sei al primo Ma che posto. è Valeria, è Valeria. Scusa, sei al primo posto. Noi abbiamo questa incapacità totale di ricordarci i nomi della persona che chiama 30 secondi prima, è Siamo incredibile. tutti un po' vanniceggia. Esatto, diciamolo. nell'animo. Valeria- Hashtag Vanni, siamo tutti vanniceggia. Brava. Sei felice? Grazie. Felicissima. Attenzione però perché abbiamo un'altra telefonata o sbaglio? Abbiamo un'altra telefonata, L'ultima telefonata, potresti forse. essere battuta. Resta in linea. Ciao Valeria. Ciao Vale, salutaci Anguillara e anche Veneta. C'è qualcun altro? Sì, ce l'abbiamo. Oh, tutti maschi anche stasera comunque. Pronto? Pronto, ciao. Eccolo Ciao. qua. Ciao. Chi sei? Ciao. Ciao. Perché certo. stava rispondendo lui, poi lei ha detto scavitene meso. Facciamo parlare l'uomo che non parla mai nessun uomo. Come ti chiami? Finalmente un uomo che chiama. Infatti, ecco. cosa hai in nome? Ma perché glielo dici così? Matteo, Matteo, da dove? Casteo, Da Casteo? Castelfranco Veneto. Da bello, Castelfranco bello. Veneto. Benissimo. Sì, allarghiamo. La città murata. Abbiamo delle domande per te da parte di Elsa, Sì. se te la senti. Allora, Sì, mi sento. Vai. allora, hai mai fatto la pipì in piscina e fuori dalla piscina altrove? Ma per piacere. Vabbè, ciao, a Vistiga fino a un certo punto tiene ragazzi, cioè. Ecco, Bravissimo, questo è, bravissimo. teniamo Mi alto piacciono- il livello, mi raccomando. Mi Elsa, piacciono vada. le persone sincere. Bravo. Allora, Matteo, vai. canti mai sotto la doccia? Come ti organizzi con le scariche elettriche rilasciate dal microfono? Cosa Troppo poco canto troppo poco. Va bene, bravi. Canta di più. Se dovessi scegliere tra filosofia e matematica, a che ora ceni di solito? Ma scusa. Che grossa domanda Secondo mia moglie alle 7. 7:30 al massimo. 7:30 al massimo, quindi hai già digerito. Bene, sei pronto invece per uno che ha iniziato a mangiare adesso. Vai col tempo. 3, 2, 1, vai. Aspetta che... Aspetta, vai. 3, 2, 1, vai.
No, mica nati noi a questo tempo. No. Immensità, no, via, prossima. Prossima. Dai, prossima. Adesso spua secondo me. Bello impossibile. Sì, vai. Bravissimo. Me la canta sempre mia moglie questa. No. 5, 4, 3, 2, 1. È scaduto il minuto, Matteo. Ci dispiace. Mentre voi dovreste vedere Guy che corre al cestino, è una scena veramente Matteo di Casteo, grazie per aver giocato con noi. Saluto a tutti gli amici di Casteo. Grazie a voi, vi risaluta Torreglia che è qua mia moglie che la rappresenta. Vi salutiamo dalla Germania. Bene. Bello. Allora si commissionano le cose. Si sembrano, esatto, per usare proprio un termine inglese come si suol dire. Ciao, Bene. ciao Matteo, ciao, grazie Matteo, ciao. Quindi confermiamo che la vincitrice del Marshmelody di questa sera è Valeria da Anguillara Veneta. Un applauso. Che bello, anche l'Alberta però, Brava anche l'Alberto da Latina. Brava anche l'Alberto. Senti Valeria, sei ancora con noi? Che bello! Questa è una grandissima. Allora noi ti invitiamo qua fra 15 giorni da Anguillara Veneta. Esatto. Troverai il trono in cui ti puoi sedere e stare qui. Eccolo qua, non so se lo riesci a vedere, penso di sì, insomma in qualche modo è qui un trono meraviglioso, comodissimo sul quale potrai sedere. Ecco, faccio vedere com'è. Posso dirti una cosa? Tu potrai venire ospite, ma la regina sarà sempre solo una. Chi? La Elsa. Bravissima. Sei dei nostri. Bravissima. Ciao Valeria, ci vediamo alla prossima. Ragazzi, grazie. Ciao. Brava. E adesso c'è anche un'altra sorpresa per tutti voi. C'è una maestra in difficoltà, esatto. Anzi in difficoltà. È la nostra Luisa, teacher di inglese. Vediamo cosa è successo questa settimana. Luisa, vai. Okay, hello students, see you next week. Goodbye, teacher Luisa. Oh, la finio conco. Last bad. Manco mai. Dai, bene, così riusciamo a fare una passeggiata oggi. Sì, passeggiata, magari mi tocca fare il ricevimento ai genitori. A me viene già caldo. His make and horse. Su, fa una cavaya. Questi genitori mi aiutano. Che poi cosa serve? Da quando chi ha il mio numero di telefonino mi scrive tutti i giorni, che cosa serve anche a cattarsi? Guarda qua, parlare del diavolo. È un genitore? Yes, Gianluca sì. Chi? Somara di Gianluca. Maestra Luisa, sono la mamma di Gianluca. Noto, ha scritto noto con dottor. Femmina insulsa. Però poverina avrà sbagliato a scrivere, Luisa. Noto che Gianluca, che è in quarta, non ha ancora imparato A senza H. Questa signoranza è stato bravo in semenia. Calmati. Non ha ancora imparato i nomi dei colori in inglese. Mentre l'altro figlio in terza asilo li sa già. Benissimo anche un frateo. Abbiamo due fortunatissimi bambini con somare premio Nobel dell'ignoranza e del fastidio por Italia. Se tutto va bene mio ciuccio anche l'anno prossimo, secondo fenomeno, diavolo qua. Luisa, cerca di controllarti, soprattutto non rispondere subito. Calmati, non rispondere. Ritiene che Gianluca abbia bisogno di ripetizioni? Ripetizioni con dosetta, ha scritto ripetizioni con dosetta! Amore, non rispondere subito. Mando un audio. No. Gentile femmina del non preoccuparti occhio che tuo figlio non sa i colori in inglese che tanto gli serve a caso. Al limite che gli domanda il figlio più piccolo. Piuttosto se è grave che ti brutta insulta non ti sappi neanche l'italiano, è grave, ti lo dico con dov'è, perché sei tanto grave. Non inviarlo, no. Distinti sei Udi va a fare bungee jumping con spago da 6 anni.
inviato. Mamma che greve. E che greve, esatto. Cioè, ma in realtà Luisa la vediamo in grossa difficoltà e non possiamo darle torto, onestamente. Quest'anno è stato un anno difficile non solo per gli alunni, per i genitori, per gli insegnanti. Insomma, lasciamo stare. Ma ora, Elsa, ricordiamo a casa che devono commentare, anzi, che vogliono, immagino che vi faccia piacere commentare, scrivere, condividere la puntata, insomma, dica qualcosa anche lei, no? Allora, adesso al mio 3 dovete scrivere un commento sulla Elsa. Ma perché deve solo lanciare i positivo? 1, 2, 3. Vai ragazzi, solo commenti positivi. Così lanciamo i commenti positivi alla Elsa. Va bene, noi li leggeremo a caso. Beh, a caso con lei, in effetti, voglio dire, insomma, ma non poteva mancare, ce lo state scrivendo dall'inizio della puntata. Noi naturalmente sappiamo bene che lo gradite e che lo amate alla follia. Lui è l'assessore dei nostri cuori, l'assessore Ciano Contin. Applausi. Benvenuto assessore, guardi, mi sposto di fenomeno. Buonasera assessore. Allora. Buonasera. Grazie di essere stato qui, di essere qui con noi questa sera, di essere rimasto qui per tutta la serata ad attendere il suo turno. Visto che te spuavi, complimenti. Senta Elsa, lei naturalmente... Buonasera assessore. Senz'altro, ciao, bellissima. Vi conoscete, Elsa, la nostra showgirl. Shock girl, essere capitata qualcosa. Allora, assessore, so che vi conoscete molto. Che ci conosciamo da lungo tempo. Noi abbiamo fatto il militare insieme. Sì. Come militare insieme? Naia. In che corpo era? Nel mio? Il corpo del reato che deve essere. Sì, guardi che roba. Vabbè, sì, lo vedo. Comunque dicevamo, la nostra Elsa è qui per raccogliere le domande per lei e tutto il resto. È stata una settimana. Lei vuole fare un saluto a casa, vuole fare un saluto a qualcuno in particolare? Ma allora, c'è un saluto che ho caro fare. Sì. Guarda, c'è la Elsa, la presenza femminile, l'abbiamo già detto prima. Mi lanci proprio un assist perfetto. Mi lanci un assist. No, guarda, anche a me un po'. No, cosa me le dà anche a me? No, non è questo. No. È un assist, si dice, semmai un assist. Non so se lo sai, a proposito di presenze femminili, che esiste sui social un gruppo che si chiama Le Putelle di Ciano Contin. Lo so e sono numerosissime. Ma lo gestisce lei, assessore? No, è un gruppo spontaneo. Puoi schiacciare il bottone applauso, per favore? Applauso. Allora, è un gruppo spontaneo che è nato sui social, Le Putelle di Ciano Contin. Allora, noi abbiamo caro ringraziarvi per le vostre attività. Siate sempre propositive, come è bello vedervi. Diciamo quante sono, perché sono oltre 4.000, uno smerdaglio. Ma questa sera devono arrivare almeno a 5.000. Senz'altro. 6.000. Cosa dico? 6.000, 7.000. Chi offre di più? Possiamo per piacere concentrarci? Allora, guarda, davvero grazie per questo gruppo e possiamo anticipare che la prossima settimana ci sarà una sorpresa dedicata a voi. Esatto, proprio una sorpresa speciale. Restate collegate, insomma. E anche lei ne può fare parte, se ha Facebook, Instagram. Io tutti i social, assessore. Benissimo. Anzi, ho raccolto un sacco di domande che ci sono arrivate per lei, anche su Twitter, che io ho il mio profilo Twitter. Io mi seguo personalmente tutti i cinguettini dei vostri uccellini. Lei è assessore a Twitter? Sì, ma sa che il mio uccellino cinguetta fa conto suo, grazie. Assessore, manteniamo per piacere allora, non siamo più vabbè, continuiamo cortesemente, perché sennò veramente mi mettete in ansia. No, un messaggio per l'assessore che mi ha incuriosità e allora lo leggo. È di un signore che si chiama Amedeo Franchetti Loison, che scrive: assessore Ciano Contin, ci racconta dell'Alfa 75 rossa? Quindi è un suo amico, immagino, un suo parente, non so, un collega di lavoro. Allora, non so se questo è uno scherzo. No, questo non credo che sia uno scherzo. No, è arrivato un tweet da Amedeo Franchetti Loison. Allora, io non ho mai risposto alle provocazioni, sono qua in amicizia, vengo volentieri, però certe cose, certi fantozzi che scrivono, io non gli do neanche retta, va bene? No, lo dico io, andiamo avanti. Io, col signor Franchetti Loison, ci parla il mio avvocato, d'accordo? Anche la maestra di italiano, immagino, perché io col mio... Comunque non volevamo in qualche modo... Andiamo avanti per cortesia. No, è un hater, ma non lo sapevamo, assessore. Andiamo avanti, dai. Ha un hater anche lei, assessore? Anche lei è un hater? Ma cattivo, gatto. Sì. Anche lei ha un hater? Mamma mia, ne è una che mi tartassa. Addirittura? Sì, mi scrive sempre: Elsa, e le cicale? No. Elsa? E le cicale? E la formica? Mi tartassa mattina e sera. Scusi, ma chi è? Eter Parisi. Lo sentivo ancora. Allora, stringiamoci intorno alla nostra Elsa che subisce queste cose.
Hasta je suis Elsa. Je suis Elsa, è importante. Senta, assessore, cortesemente. Allora, cosa ha fatto nell'ultima settimana, le ultime 2 settimane? Se c'è qualcosa di particolare che vuole raccontarci? Se lo ricorda. Sì, senz'altro. Sono stato molto attivo, ho fatto uno sberdaglio di attività. Ecco. Voi in weekend vuoi andare a San Marino? A San Marino? Io ci sono stata a San Marino. Sul serio? Sì. Quanto bello è San Marino? Bellissima. No, è bello. Beh, a parte che è famoso in tutto il mondo San Marino. Certo, anche perché è molto caratteristica. No, ma c'è anche la canzone. La canzone? Sì. Come, scusi? La canzone dei Beatles. Vedi che sa anche lui? Scusi, dei Beatles. Senz'altro è la canzone sei Beatles. Non mi devi dire altro. Ecco, No, scusi, sei questo Beatles è che ha fatto una canzone su San Marino, hai già detto tutto? No, hai già detto tutto. Hai già detto tutto. Hai già detto tutto. Hai già detto tutto. Diciamolo insieme. 1, 2, 3. Hai già detto tutto. Già detto tutto. Complimenti per l'unisono. Esatto. Ma detto ciò, posso sapere i Beatles che hanno scritto una canzone su San Marino che è la prima che sento? Mi viene da ridere, so perché sei una bueada, ma diciamo, abbiate il coraggio di dirlo, forza. Sì, quella che come fa la canzone? Iero San Marino. Chi? Iero San Marino. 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 Cioè, può essere che Queomona assomigli, perché mi viene il dubbio. Comunque, allora, i Beatles è andata. Vuole un altro messaggio? Se c'è qualcosa, chi scrive a San Marino? Da San Marino un giapponese che risiede là. Come si chiama? Marino San. Chiede, assessore, cosa ne pensa della censura allo spettacolo del 1° maggio? Sì, perché si è molto parlato di Fedez, non so se avrà seguito, insomma. Sì, ma senza andare tanto distante, l'ascoltatore qua impira un dito nella... Chi? Impira? Inserisce in fila, empirico. Ma che empirico è un'altra cosa, cioè in fila, non mette un dito nella piada, come dicono a San Marino. No, nella piaga, non nella piada. San Marino è nella piada. Sì, ho capito, ma vabbè, lasci stare. Squaccherone caldo. Allora diceva senza mettere un dito nella piaga. Adesso mi domanda della censura. Allora va detto che anch'io dovevo andare al concertone del 1° maggio, ma anch'io sono stato censurato. Sì. No, scusi, ci sta dando 2 scoop incredibili. Uno che doveva essere al concertone del 1° maggio e 2 che è stato censurato. Hanno censurato il mio rap incredibile, non capisco. Ma anche l'assessore è un cantante straordinario, ha vinto tanti premi. Sì, ha vinto 50 Grammy, Mezzo chilo sei di gnanca. Mezzo etto. Sentite, per piacere, ma io non sapevo neanche che cantasse ed è la prima che sento. Quindi rappa? Da quanto rappa? Mi dico che i Maneskin che ha vinto Sanremo. Da febbraio di sto anno? Sì, no, non è tantissimo. Appena scommessiamo. Lei fa il rap, lui fa il rap. Il rap, lei conosce il rap? No, ma sarebbe tipo quello di... Tipo non so, Fedez, Jay-Z, Eminem, Busta Rhymes. Sì. Non seguo. No, non sa. Non seguo, non sa. Ogni modo te lo faccio scoprire io allora stasera. Sputa caso ho in scarsella il testo del rap che mi è stato... guarda la caso. censura ce l'abbiamo in diretta. Sì, no, però allora boicottiamo la Rai. Fammi sentire il rap, assessore. No, però io non voglio essere il solito bacchettone, però abbia pazienza. Lei ha un testo che si può leggere qui. Io mi sento libero di farlo. Mi hanno censurato al 1° maggio, ma stasera mi sento libero di farlo. Va bene. Abbiamo il coraggio qui su Facebook. Bravo. Facebook. Abbiamo il coraggio. Si calmi, stia calma. Abbiamo il coraggio. Mamma mia, mi viene. Ti serve una base, qualcosa? Possiamo dare una mano? Sa, fammi una basetta. Non importa, faccio lo stesso. Lasci stare, ma facciamo Tun Guardi, penso che possa bastare. È meglio, vai, prego. Pronti? 2, 3, 4. Scorreva l'anno 2006, l'anno che l'Italia ha vinto gli europei. No, scusi. Bravo assessore. No, bravo assessore, no, scusi, la interrompo perché il 2006 ha vinto i mondiali, non gli europei. Ma non fa rima. Ho capito, 2006, vabbè, ma non è che può mettere a caso. È licenza profetica. No, patetica semmai, anche quello. Concentriamoci sul testo. Sì. Stavo passeggiando sulla calda Maresana. Maresana seria l'argine. Se non si interrompa, faccia il coso del rap, vai. Stavo passeggiando sulla calda Maresana quando vidi Grigio e dissi: che fumana, c'era un profumino che ti buttava via. Che bravi a cucinare gli amici in Romania. È piacere, assessore. Allora salutiamo tutti gli amici in Romania da casa. È piacere, mamma mia, no. Sai quando senti verso mezzodì l'odore della grigliata che poi dici: ah, Camì, dissi a mia moglie, costosine voglio mangiare, ma a casa non abbiamo nulla per grigliare, non abbiamo il barbecue e neanche
anche una grea e costesine non te puoi farle in padea. Esatto. Facciamo un momento break dance. Questo è break dance. Fa spezzare il ritmo. Break dance. Questo. Per superare il desiderio di quella giornata, agli amici in Romania scroccai la grigliata. Ma poi andai a casa e mi misi a progettare un angolo in giardino con la grea per cucinare. Sognavo tavolate con vassoi di patatine e da un capo all'altro un via vai di costesine. Tutti insieme, sulle mani! Costesina! Costesina! Questo è il ritorneo. Mi piace costesina! Scusi, mi fermo perché mi fa. Per comprare tutti e tre per farmi il baracchin, andai dall'Eroi e anche da Merlin. Con l'aiuto di amici in mezza giornata, la grande pompeiana era già montata, fatta la gettata, piantata la tettoia, dettaccare il barbecue, avevo massa voglia. Scusi, assessore. Bravo, assessore. Ma no, cosa bravo assessore? È partita da un angolo in giardino, poi ha montato il gazebo e a pompeiana, una gettata di cemento, la tettoia, ma non le parti di esagerare un po'? E infatti nel corso della prima grigliata arrivò un vigile a farmi un'imboscata. Ecco. Ciano, per privacy non ti dico chi è il tizio, ma hanno segnalato un abuso edilizio. Immagino. Venga caro agente, si sieda con noi, non per corromperla, ci mancherebbe i boy. Forse si sieda, prende i fasoni in toccio e magari se il poi intanto sarà un occhio. Ma è terribile. E Gaito, io lo sarò anche l'occhio, ma il capannone è talmente evidente che comunque lo vede tutta la gente. Come il capannone? Siamo passati a un capannone. Se piove così Portiamo via carne. E se piove. E così in un momento dalla sera alla mattina vidi svanire il sogno del via vai di Costesina. Tutti insieme! Costesina! Costesina! Ancora. Costesina! Per piacere, finisca la canzone. Ma si sa che la guerra non porta mai a niente, così escogitai un piano con la gente. E praticamente abbiamo tolto un vassoio, abbiamo impegnato le patatine fritte in mezzo, con tutto un contorno, una coeana di costesine, salsicce, sì. Anche il limone. E lì abbiamo messo tutto e salviette e anche un gotto di vino. Piatti quelli usa e getta, ma di carta compostibili. Senz'altro. E ora che abbiamo portato al tizio che aveva fatto la denuncia, che voleva fare denuncia. E ora così e si è calmato a grigliata. E ora se 15 anni, credimi che portiamo sempre a grigliata ogni volta che facciamo una festa, così non rompe i totani poi il capannone. Ma perché non l'ha reppata questa parte? Ora che facevo tutto sto tocco, durava d'ore. Ma poi come facevamo a fare il ritornello? Vai! Tutti insieme! Costesina! Yeah! Costesina! Aspetta che cos'è il finale. Sì. Qual è la morale di questa canzone? Che coi vicini è più bella la collaborazione. Se a loro ti avvicini e porti dei doni, te vedrai chi ne rompe più i coglioni. No, abbiamo capito. Vai con la tutti insieme! Costesina! Yeah! Costesina! Bravo assessore! Bravo, applausi, bella. Costesina! Facciamo anche per un attimo. Cos'altro? Se non li schiacci a caso i tasti, Elsa, per piacere. Allora, assessore, io bella per carità, più che una canzone di denuncia, se mi posso permettere, se è una canzone da denuncia, visto la qualità. Troppo buono. Però orecchiabile, mi piace. La cosa che non comprendo è la censura. Perché la censura? Perché faceva cagare i gator. Ecco, è la prima. Bravo assessore, È la prima volta che mi trovo d'accordo con la censura. Televisione verità. Bravissima. Finiamola qui, è finita la puntata di Senz'altro Show. Siamo puntualissimi, signore e signori. Noi vogliamo naturalmente ringraziare su questo ritmo di Costesina. Vogliamo ringraziare naturalmente i nostri tecnici. Esatto, i nostri tecnici Abaudio, il nostro regista Enrico Lando, il nostro autore Carlo Negri, Silvia, Walter per la produzione e l'assistenza e soprattutto assessore, via con i ringraziamenti. Grazie a tutti i nostri sponsor che sostengono il Senz'altro Show. Grazie al gruppetto dei neuroni maledetti che nel vostro cervello si stanno già organizzando per farvi stare svegli stanotte al suono di Costesina. Grazie a tutti voi che andate su www.marcoepippo.com nella sezione Shop Official Store ad acquistare le nostre magliette, gli ombrelli, i libri e sostenete la nostra comicità. Costesina! No, grazie.
Grazie all'altro gruppetto dei neuroni che domani mattina a risveglio vi canterà Iero Samari, Iero Samari, ma anche Cost to Costesina. E grazie a tutti voi che ci seguite in massa e come diciamo sempre non sei mai massa. Ciao. Cost to Costesina. Hold up.